E un saluto a tutti ragazzi sono Wolf e benvenuti a questo nuovo video G sono qui sui Giacic per la nostra fine nuova mod e oggi siamo qui su... Scusate, scusate, scusate... Ok, I love this Vice City, Vice City Mi chiedo perché la gente di Vice City venga qui a prendere il sole? Cioè alla fine c'è anche lì, cavolo Comunque, non importa, iniziamo questo nuovo video Oggi siamo qui per farvi vedere... Ah bella la zona come mi piace, sto posto Comunque, siamo qui per... Sì, dovevamo spawnere un nostro veicolo nuovo Che praticamente era l'olandese volante In ciò eccelleva tantissimo questo affare Quindi ragazzi ve lo farò vedere tra pochissimo, giustamente Quindi ora buttiamoci in mare come il sole Che cazzo, oh mio Dio, eccolo Oh mio Dio, bisogna seguirlo ragazzi Bisogna entrare dentro l'olandese volante, guardate L'avete visto? È quello lì Andiamo sott'acqua e cerchiamo di recuperarlo in un modo o nell'altro Comunque bisogna fare attenzione perché... Eh, ragazzi, da qui si vede il riflesso Guardate quanto è grande Madonna Wow, wow, wow Che cavolo Aspetta, vi faccio vedere di nuovo il riflesso se si vede Vedete, si vede il riflesso della barca Madonna quanto è grande Eh, Gesù Ok, siamo qui Questa qua è la famosa nave di Davy Jones Allora, proviamo ad entrare da qualche parte Piano, facciamo attenzione Orca, trovai, siamo delle fauci Ok, perfetto Dove si entra? Ok Questo qui è purtroppo un replace Quindi praticamente si può entrare dentro al veicolo E purtroppo a me piglia male Come è sistemato sto affare? Accidenti a voi Accidenti Come si fa a spondare dentro? Aspetta, facciamo così Ma da quant'è che non stavo registrando? Mi sei bloccato la registrazione Ho bloccato una registrazione per una cazzata Comunque abbiamo due dei nostri veicoli Vedete qua ce n'è un altro Aspetta, da qui non si vede niente purtroppo Perché c'è la vela Però comunque guardate quanto è grande Eh, lì c'è un altro Oddio E poi il mare comunque è movimentatissimo Facciamo una cosa Occhio ragazzi Di notte è pericoloso sto posto Comunque Cerchiamo di virare In un modo molto molto teatrale Oddio Guarda come li siamo affiancati Ragazzi da qui si vede il capitano No? Non si vede? Il relito è proprio un relito fantasma Perché non c'è il capitano Doveva esserci qualcuno almeno Però non lo vedo io No, non c'è nessuno Accidenti Allontaniamoci da qui E cerchiamo di finire sott'acqua E andiamo sott'acqua ragazzi Dai Possiamo farci andare sott'acqua No ragazzi Siamo andando troppo vicini Troppo lontano Troppo lontano Ok Oddio Siamo quasi affondati Comunque La cosa bella di questo Di questo affare È che appunto Può finire sott'acqua giustamente Perché è un veicolo Che va sott'acqua La nebbia Rende tutto molto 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 più tranquillo Ok Oh così fa molto più figo Comunque Proviamo ad entrare sott'acqua Vediamo un po' se ce lo fanno fare Tra l'altro Dovremmo entrarci Così Guardate Stiamo andando sott'acqua Stiamo andando No cazzo Non ci riesco Non ci riesco È difficile ragazzi Andare sott'acqua Ve lo giuro Oddio È difficile Comunque Sì ci stiamo andando di picca Pronti 3 2 1 All'impatto Entra dentro No non ci fa entrare dentro Non lo possiamo fare Accidenti a sto stronzo Ok Proviamoci di nuovo L'abbiamo infilato sott'acqua E cercheremo di non morirci Giustamente Però comunque Facciamo il nostro Il nostro dovere Il nostro meglio Ok Stiamo per uscire No A cazzo Non ci fa uscire Il problema ci fa volare Ok olandese volante Però di sto cazzo Cioè nel senso Io voglio volare tranquillamente Guardate Questo qui invece slitta In una maniera che non vi immaginate Guardate sta uscendo il sole comunque Ok possiamo uscircene Possiamo uscircene ragazzi Pian piano Pian piano Wow ragazzi Guardate che roba Comunque Cerchiamo di uscircene In un modo Nell'altro Stiamo uscendo Sì sì Vedo Vedo l'uscita Vedo il mare Guardate ragazzi Stiamo uscendo Eccoci qui Guarda come esce Guarda come esce Guarda come esce Oddio Madonna quanto cazzo cattivo Ragazzi è una cosa bellissima Sta qui Quella cosa di tipo Uscire fuori dall'acqua In questa maniera Madonna Molto cattivo Mi piace l'idea di oscurità Che può dare Questo affare Guardate Cioè Proprio cattiveria Cattiveria rossato puro Comunque stiamo salendo Pian piano Vedete Possiamo vedere che stiamo salendo Dai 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 Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Stavolta ne usciamo In maniera molto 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 più figa Ok Sta salendo Sta salendo Eccolo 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 Che figata Oh mio dio Rimani senza piatto Quando lo vedi così Cioè Pazzesco Oh mio dio Poi il mare è veramente mosso Tantissimo Tra l'altro Dovete vedere Porca troia Wow Madonna E il mare però ci sta portando Un po' troppo lontano Dalla zona Guarda che casino Bisogna andare Verso direzione di qua Dove diavolo No aspetta Dove diavolo è il mare Poi tra l'altro Andiamo nella direzione opposta Dove c'è il sole Dove tramonta il sole Dovremmo essere di qua Ora mi sto affidando Non a nessun istinto E niente di che Solamente penso Là c'è il sole Bisogna andare lontano dal sole Boh Forse mi sto sbagliando tantissimo Eh si Infatti mi sto sbagliando tantissimo Mi sa che non c'è niente lì Grandioso Ci siamo persi Ah appunto Guarda dove stavo andando Sono un idiota Perfetto Bisogna fare una virata Ok pronti Dove Grandioso Dovrebbe essere lì Ok dovremmo andare in questa direzione Eccolo Eccolo Da qui si vede lo Santos Perfetto Bisogna fare in fretta Eccola Lo Santos La vedo La vedo La vedo Cioè più o meno Oddio Guarda stiamo affondando di nuovo Madonna Non so dove andare Madonna Guarda che posto Ecco Vedo qualcosa comunque Ecco Là c'è sta Una riva Un qualcosa L'olandese volante può volare Quindi se vola così Va benissimo Perché tanto olandese volante È olandese ed è volante Madonna Non troppo olandese Però comunque Non siamo assolutamente in Olanda Però comunque dai Ci diamo da fare Oddio Guarda quanto cazzo può andare in virata Oddio Va bene Il problema è che si muove molto Molto lentamente Madonna che nervi Vai dritto bastardo La prima persona poi Fa un po' cagare Nel senso che tipo Non si vede niente Proviamo a vedere Come si può usare No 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 Non buttarti No Allora Possiamo cadere sul veicolo No non abbiamo il paracaduto Accidenti Ma che cazzo Ma che cazzo C'ho una valigetta C'ho una valigetta Ma che cazzo No Che spiega Non ci posso credere ragazzi Stiamo provando a fare di tutto Però non riusciamo a salire su una barca E non possiamo più recuperare il nostro veicolo Comunque Vediamolo con la prima persona Uuu Non c'è nessuno Il problema è questo L'unico problema è che non c'è veramente nessuno Cioè Un po' una tristezza Guarda quanto cazzo va in alto Comunque da qui Abbiamo una grande visuale Di quello che è l'olandese volante È gigantesco tra l'altro Però comunque L'unica cosa è che non è molto lungo O è colpa mia che lo vedo così io Dove diavolo Come si raggiunge l'olandese? Eh facendo spawnare un altro olandese Ah veicolo auction Veicolo spawner E noi spawniamo il nuovo input model Che dovrebbe essere Merquise Merquise Ok Boom Secondo veicolo Tam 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 da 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 Tam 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 Stiamo andando dalla parte opposta Accidenti a noi Maledizione Eccolo Santos La vedo Bisogna atterrare Atterrare A Abbordare la nave Oddio Che casino però Le onde così non ci fanno assolutamente bene Guardate che roba Baa Che uscita È bellissima sta uscita Dove diavolo siamo? Aspetta questo qui è l'aeroporto Ok Difendiamo ancora Guarda che roba Stiamo sparando a bestia Ok perfetto Distrutto Eh ci sta uno che ci sta seguendo Quindi torniamo indietro E spariamo a schibastardi Non lo riesco a prendere Oh cazzo Distrutto Perfetto Preso No Niente Niente Preso Sì Preso Buttavo giù Buttavo giù Buttavo giù Preso Anche quello Buttavo giù Perfetto Ok ragazzi ci stiamo arnerando Arrenando sul mare Minchia guarda quanto Quanto sono in blu È bluissimo sto mare Perfetto Abbiamo sorpassato le tempeste Dell'Atlantico Accidenti a te Non lo prendo Non lo prendo Oh le grandi L'ho distrutto Granioso Tieni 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 Queste Distrutto Qualcosa avrò distrutto No niente Baaam Double kill Guarda come saltano Il bello è questo Il bello è anche questo Però comunque Presi presi Dai dai Dimelo prendo Dimelo prendo Niente Tiè Tiè Bastardo Non lo prendo Mai nella vita Tiè Ma nonna quanto siamo mostruosi In questi casi Tata Tata Preso Preso qualcosa Tiè Non ci possono stare dietro Non ci stanno dietro Sti bastardi Gli stiamo facendo Troppo ergulo Dai prendilo Prendilo Possiamo prendere Dai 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 Eccolo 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 Preso Magnifico Non me lo aspettavo sinceramente Però comunque è andata bene Tiè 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 No Mancato Tiè Mancato Mancato Non lo prendo mai Nella vita Eccolo Che arriva Eccolo Che arriva Prendi giù Tutto quanto Così non si prende nessuno Tiè No Mancato Tiè Oddio Oddio Guarda Quanto cazzo spara Wow Mio dio È pericolosissimo Sto a fare Vieni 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 Bastardo Non viene Non ce la fa Tiè Preso Si Magnifico Tiè Mi lo dico Ma questo Sto a fare Il problema È che è Immorto Cioè Distrugge qualsiasi cosa Ma siamo passi Chias Ok Non riesco a prendere Quel tipo lì No Siamo troppo lontani Da questo Noi si sta difendendo Dalla grande Il nostro Bellissimo Oddio L'ho mancato Accidente a lui Il nostro Intendevo Il nostro Bellissimo Davy Jones No Che Davy Jones Scusate È Odanese volante Ma non lo prendo Madonna Non ci arrivo Guardate Non ci arrivo Sarà un altro elicottero Appunto Infatti dicevo Ci sarà un altro elicottero Boh Buttavo giù Ora avvicinati Stronzo Vai Dai Tocca a te ora Vai Vai Esplodi nel tuo sangue Esplodi Ok grazie Siamo dei mostri Siamo dei cattivi Di cattiveria Abominevole Comunque Il nostro veicolo L'abbiamo portato Alla fine Oh scusa Il nostro veicolo L'abbiamo portato Alla fine ragazzi Siamo arrivati Dai Cioè quindi possiamo Anche andarci Opla Magnifico Il veicolo Comunque l'abbiamo tenuto bene Guardate com'è bello Ragazzi Il nostro Oh non sale più Oh che cazzo Ok Ragazzi guardate L'olandese volante Regge benissimo Oh mio dio Guarda che figata L'olandese Cerchiamo di Arrivarci là sopra In qualche modo Oh mio dio Lo stanno picchiando Lo stanno picchiando Aspetta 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 Le Olè No C'è andato di sotto Ok ragazzi guardate Oddio che figata Così è una figata pazzesca Oh bellissimo Oh ci siamo Oh no Siamo caduti proprio sopra Ragazzi siamo caduti proprio sopra Grandioso E' grandiosa sta cosa ragazzi E' grandiosa Guardate qui come sia Come ce l'abbiamo fatta Non ci posso credere Oddio Ragazzi Stando qui ragazzi Posso benissimo chiudere il video Anzi anzi Venite venite Bastardi Venite venite Non si fa il casino della madonna Ragazzi Il video di oggi finisce qui Oddio però sta andando contro il molo Il veicolo sta andando contro il molo Fermati Mi sa che lo sto avanzando Cioè Sta avanzando verso il molo ragazzi Lo portiamo verso il molo E lo salviamo Ok ragazzi Siamo praticamente arrivati Lì davanti Noi ce l'abbiamo fatta Ragazzi il video di oggi finisce qui Noi ci si vedete in un prossimo video Un saluto da Wolf E bella a tutti Ciao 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 Autore dei sorrisi